bologna lazio 3 a 0 oddio mio io l'avevo previsto io l'avevo previsto nel video dei consigli del fantacalcio ve l'avevo detto che la lazio perdeva contro il bologna l'avevo previsto e andate a rivedere la live chi mi aveva dato re chi mi ha dato retta ragazzi oggi ha fatto il colpaccio chi si è giocato la vittoria del bologna l'avevo detto al massimo proprio pareggia il bologna vince il bologna vince 3 a 0 risultato netto gol di musa barro artur tate e ikei ragazzi ikei ikei che non segnava da non so penso che sia il primo gol in serie a di che pure tate se lo sbaglio primo gol in serie a la roba assurda una roba assurda detto ciò mi piace un commento ditemi la vostra mo a parte il video ironico ovviamente 3 a 0 una disfatta una disfatta ma mi aspettavo una vittoria del bologna non dire la verità ma non 3 a 0 per bologna ma hai detto comunque mi ha loic applausi hai la mia piena fiducia da tifoso della roma ovviamente lo so ragazzi io non so il tipo che fa i video ironici però oggi mi andava di farlo prendetelo come video ironico perché diciamo la partita non l'ho non l'ho seguita perché non l'ho seguita però ho visto un po un po di ammozzi e bocconi però è stato un predominio assoluto ragazzi oggi tutti 7 7 7 e mezzo in pagella i giocatori del bologna i giocatori al lazio tutti 4 e mezzo 5 in pagella cioè la lazio proprio che poi tra l'altro possesso pala 60 per cento la lazio 40 per cento al bologna la lazio che fa pure più tiri complessivamente dentro lo specchio però il bologna fa tre tiri tre gol ma è stato un predominio assoluto cioè roba assurda comunque acerbio espulso tra l'altro il 76esimo complessivamente bologna meritata la vittoria meritata la vittoria ditemela vostra qua sotto voi tifosi se ci sta qualche laziale che mi segue comunque ci sta ci sta qualche laziale che mi seriamente ditemela vostra e che bologna complimenti sinisa mialovic applausi hai la mia piena approvazione grave bravo bravo mister mialovic un saluto sempre comunque forza il calcio e sempre forza roma pensiamo a noi oggi pensiamo a noi bella rega daie bella partita ciò rega vamos bella grazie a tutti